Bentorni in questo mio nuovo video Allora, la missione dice Danza su dopo sci ho preso la yacht Allora, facilissimo Allora, dovete ballare per 10 volte Allora, facilissimo questa missione Allora, io vi consiglio Qua dove sta La casa, dove sta la discoteca Oppure fate voi Allo yacht Allora, io vi preferisco qua Perché sta meno gente Almeno credo Però noi andiamo qua Io vi consiglio questo Perché è più piccolo E eccetera eccetera Allora, noi andiamo e facciamo 1 su 10 Andiamo Ok Raga, scriveteci Se è la skin Il pacchetto Se è sempre il pacchetto esce Se è la skin di Di Travis Scott È bella Sì o no Sì o no Sì o no Perché mio fratello dice Che è bella Ovviamente è bruttissima Perché c'è Saremo il mio fratello Edicchione Perché io ce la faccio Nanda alla casa Però Eh O devi venire la casa Se non ce la faccio Ok raga Dove ballare 10 volte qua Vogliamo 10 secondi E anche per 10 volte Ok Ok Ma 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 perché a me Mi dice 4 su 10 A me mi dice 4 su 10 Ah Perché forse me l'ha fatto Pure mio fratello Non lo so Vale per 10 volte Ah ma la possiamo fare Ma la possiamo fare Pure nella stessa partita Levati Ho in partite singole Oh 10 su 10 Sai tu già Pure a me 10 su 10 Quindi raga Abbiamo completato Le missioni Ah no Oddio Pure a me 10 su 10 Ecco già No no Io solo Arrò del lobby Perché Sto facendo il video Oddio Vediamo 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 Allora Il ballo Già l'ho visto Io tipo Che sta con le mani Tiene tipo Un legno Con a destra A sinistra Tipo il fuoco Sul legno Vediamo un po Oh Oh Eccolo qua Si chiama Raghe Oh Ah ma Non è il legno È tipo Il microfono Ah è bello È bello È bello È bello Anche la crema Di caramento Dai Ma ok È bello Allora raga Spero Spero Non l'avete fatta Chiuditi Di campanellino Grazie per Per aver visto Questo video Anzi Per questa guida Di fortnite Che direi Raga bella Perché non me l'ha fatto Mettere il microfono E che direi Raga bella Che posto Mettiamo Mettiamo qua Perché non mi piace Il billy di marzello Il billy di marzello E mettiamo Questo Raga è bellissimo Oddio Salviamo Ovviamente E che direi Che direi Che bella Abbiamo provato Pure questa missione In mezz'ora Praticamente E che direi Che bella Gigi Che bella